Ragazzi, buongiorno. Dopo il tour panoramico della città di Quito di ieri, oggi non potevamo iniziare il video se non da il simbolo che testimonia la posizione dell'equatore. Ma attenzione, perché guardate, dovremmo avere 3 zeri mentre c'è il virgola 8. Quindi quella scritta latitudine 000 è un fake. Ma torniamo da Sara che mi sta aspettando alla moto perché l'ingresso più il parcheggio $5. E niente ragazzi, parere puramente personale, hanno trasformato questo posto in un punto super commerciale. Questa cosa, visto il contesto, è anche plausibile, però oggettivamente non è che mi gusta molto. Quindi adesso tutti insieme risaliamo in sella per raggiungere un punto che forse è il punto esatto. Com'è stata l'attesa? L'attesa è stata che 2 ragazzi, tra l'altro dell'Amazzonia, si sono avvicinati con le loro famiglie, mi hanno lasciato i loro bigliettini, hanno fatto una foto. Io, come una stupida, sono stata a guardare e non ho fatto la foto a loro. Tra l'altro mi è anche dispiaciuto perché è come se io avessi fatto la superiore. Sono un po' addormentata. Ok, grazie. Nessuno che ti controlla. Ora per la prossima destinazione 1 ora e 12, 65 km, questa volta verso nord, verso la Colombia. Lasciamo quindi Ciudad, metà del mondo, che la missione geodetica che passò qui del tempo per studiare le posizioni geografiche tra il 1735 e il 1745 segnò come punto di passaggio preciso dell'equatore. Con le misurazioni odierne, qualche anno fa si è scoperto che non è proprio nel punto esatto, come vi ha detto Francesco, è una sorta di fake, però a livello turistico questo posto funziona molto anche per loro che sono del luogo. Ma del resto l'Ecuador presenta 8 punti che loro stanno sfruttando turisticamente per il passaggio dell'equatore, e noi da San Antonio de Pichincha vi porteremo sul luogo che viene indicato come il più credibile degli 8. Come al solito, quando il turismo prende il sopravvento un po' ci si confonde, ma noi cerchiamo di portare le notizie più veritiere e comunque siamo consapevoli che siano mete simboliche, e va bene così. Da questa angolazione basta poco per ritrovarci nel vostro stesso emisfero, quello boreale, basta un passo. A dir la verità, se guardate la cartina, da Quito abbiamo percorso 20 km per raggiungere questo posto, tratto che dobbiamo rifare a ritroso per riprendere la Panamericana. Guardate le abitazioni su queste colline, sembrano delle colate di cemento. Che però qualcuno ha cercato di abbellire colorandole, rendendo quella immagine emblematica della città di Quito. Super attenzione, siamo di qua. Guardate che vallata sulla destra, da qui riusciamo a vedere le giuste proporzioni per capire l'immensità della città di Quito. Devo controllare l'altitudine, siamo a 2550, quindi scesi di quasi 300 metri. Vado un po' a intuito, questa dovrebbe essere la strada che conduce all'aeroporto, perché l'aeroporto si trova all'interno di una conca. Infatti, come sempre, non lo percepirete dal grandangolo, ma stiamo scendendo alla velocità della luce. Quindi se venite a Quito sappiate che l'aeroporto internazionale si trova a circa 40 km, 45 dal centro. Praticamente un'ora di Uber. Una puzza di freni fastidiosissima, sicuramente provocata dai mezzi pesanti. Provo una strada che sembra una pista perché le curve sono ampissime. Forse qua abbiamo il casello.
qua in fondo tutti i telepass, quindi noi dobbiamo andare da questa parte. Per sicurezza seguiamo le auto. La moto dovrebbe essere 0,20. Praticamente vi abbiamo detto tante volte che in Ecuador sembra un po' come essere in Europa, quindi anche l'autostrada si paga, anche se non si paga in tutta Europa. Muchas gracias. Come avete visto io ho il ragioniere dietro, quindi tiene la cassa e all'occorrenza paga. Cayambe, 46 km. Dove vi porteremo ora? Un aereo che vola sopra di noi a prova della vicinanza dell'aeroporto Mariscal Sucre. Tutto in questa città è riferito al maresciallo Sucre, così come all'impero Inca, dato che Quito era la capitale settentrionale dell'impero. E proprio in concomitanza con l'arrivo degli spagnoli si è consumata una guerra civile all'interno dell'impero tra i due fratelli figli di Huayna Capac, che alla sua morte si sono contesi il trono. Quello di Atahualpa, che è stato vincitore, è stato il trono più breve, perché dopo aver sconfitto suo fratello Huáscar, mentre si trovava a Cajabamba, è stato sorpreso dagli spagnoli, a cui aveva promesso un enorme bottino di oro e argento. Non è bastato, i suoi fedelissimi non hanno fatto in tempo, è stato giustiziato dagli spagnoli poco prima, e il più fedele generale Rumiñahui, a cui è intitolato anche un vulcano di queste zone, ha difeso fino alla morte la città di Quito, fino ad essere giustiziato 2 anni dopo del suo capo Atahualpa, 1535. Quando si rese conto che non poteva nulla nei confronti degli spagnoli che stavano arrivando, diede fuoco alla città di Quito, da loro ampliata dopo che venne fondata dal popolo Kitu, dal quale prende il nome. E questa è un'usanza che gli Inca avevano, di distruggere tutto quello che avevano costruito quando si accorgevano della sconfitta imminente. Qui a Quito si alternano nomi della vittoria spagnola e degli sconfitti dell'impero Inca: Stadio Atahualpa, via Benalcázar, e questo dimostra quanto sia viva la storia in queste zone, che si è alternata tra indigenas e colonizzatori europei. Questo si consumava quando già in Italia Michelangelo dipingeva la Cappella Sistina, e quindi è fondamentalmente storia recente. Qualche storico sottolinea anche il fatto che se non ci fosse stata questa guerra civile tra fratelli, forse l'impero Inca sarebbe stato più solido e più forte, aveva conquistato gran parte dei popoli e questo aveva creato enormi nemici. Ma la verità è che gli europei portarono armi e la sola vista dei cavalli fece paura, animale che qui in Sud America non esisteva. Non mi sbagliavo, sulla destra uscita aeroporto. Continui segnali di riduzione della velocità, perché qua ragazzi con una moto da strada, col fatto che si va in discesa, roba da straccio di patente. Per pura curiosità controllo l'altitudine: 2059, siamo scesi praticamente di 700 metri in 5 minuti. Ma dovrebbe essere il punto più basso, 1990. All'interfono abbiamo detto: ma chi è che ha acceso il riscaldamento? Da qui capite la differenza di altitudine. Ma un meccanico di moto? Forse sì. Comunque dai 2000 metri siamo risaliti a 2770. Una locura! Riusciamo a riconoscere da lontano la cima innevata del Cayambe, il vulcano di 5790 metri, che loro definiscono vestito de novia, vestito da sposa, tutto l'anno, nonostante siamo a livello dell'equatore. Dovremmo quasi esserci a 300 metri sulla destra.
Qua non c'è praticamente nessuno, dall'altra parte un centro commerciale, vediamo se è giusto questo punto o è come l'altro. Avevo visto qualche foto per entrare all'interno con la moto. Adesso, prima di controllare per bene le coordinate, guardate questa cosa. Dove si cela il cappello di Sara. Questo è il nostro pranzo. Abbiamo recuperato ogni singolo spazio, però in questa maniera si mantiene senza acciaccarlo. Ci avete chiesto in tanti di mostrarvelo e questa è la sistemazione che gli abbiamo trovato. Questa è la sistemazione che io ho trovato. Mettiamo i puntini sulle i. Cappello di Panama originale. A cui mancano i pezzi, però. L'hai praticamente distrutto, dai, tiralo fuori! E voilà, les jeux sont faits. E a proposito di bagagli, vedete la Tenerona ancora più carica con questa sacca, perché come sapete benissimo alle Galapagos abbiamo comprato 2 completi, o meglio lei ne ha comprati 2, Claro. mentre io ho preso la maglia e i pantaloncini che resistono praticamente ai raggi ultravioletti. Altra cosa, proprio qua ci siamo portati dietro anche le lenzuola a 3 piazze con il coprimaterasso, perché la mia idea, poi la vedrete, è quella di rivestire il casco all'interno della valigia che utilizzeremo per tornare a Lima, ma non voglio spoilerarvi nulla. Anche se lo hai già fatto, comunque voglio specificare che non è che ho Infatti. comprato 2 completi, insomma mi sono No, rifatta la il verità guardaroba. è la verità. Sì, è vero, il risultato è quello, però il motivo era proteggersi dal sole. Come del resto questo Panama, non avevo soluzioni. Ora, tutti gli uomini che seguono il canale, che ci seguono da tempo, scrivete, ve lo dico, ve lo obbligo, scrivete nei commenti cosa pensate, cosa un uomo deve sopportare quando viaggia con la donna, con la propria donna. E non c'è niente da dire, nulla. Date retta. Adesso affoghiamo i pensieri negativi con il cibo. Tra l'altro sacca Galapagos. Vedi, non avresti avuto questa sacca se io non avessi Ma comprato. che mi frega della sacca? Avevamo finito anche la carta. 2 scappati di casa, questa è la verità. Dai, tira fuori. Allora, questo è il tuo. Perché tu capisci? L'ho fatti io? Sì, non c'era di meglio. Palta, jamon serrano e parmigiano reggiano. C'è una copia del parmigiano reggiano. Anche questo l'avete visto nel video della spesa fatta a Quito. No, non è una copia del parmigiano reggiano, ha un nome italianissimo, conosciuto, magari non è la primissima stagionatura, cioè la stagionatura migliore, però è buono. Panino terminato, neanche in un ristorante 3 stelle Michelin. Ora però sorge la domanda, sono stato dal tipo che gestisce il museo, mi ha detto che possiamo addirittura entrare con la moto per fare una foto sotto al simbolo che sta ad indicare il passaggio vero dell'equatore. Non so se riuscite a vederlo, quel 2, quindi siamo più vicini rispetto all'altro, ma non siamo nello 000. Il simbolo là in fondo. Andiamo a controllare se questi 50 metri in linea d'aria faranno comparire 3 zeri. Vamos a ingresar en el parque. Il ragazzo che poi ci farà la guida per il museo ci ha detto che questo punto e quindi questo totem è stato costruito 19 anni fa, mentre il museo ha solo 4 anni. E questo per quell'errore che nell'ufficiale Ciudad Mitad del Mundo è intercorso. Adesso controlleremo le coordinate. Tre zeri, non dovevo parlare, mi rimangio tutto quello che ho detto. Adesso potete dirlo tranquillamente, ma dove vi portiamo? Vi portiamo a Cayambe, dove passa il reale equatore. Quindi significa che la Tenerona è perfettamente per metà nell'emisfero boreale e per metà in quello australe. E dato che noi condividiamo sempre tutto, per fare questa foto $5. Però dobbiamo farla, a meno che poi non avessimo deciso di andare in Indonesia o in Kenya o comunque in altre parti del mondo dove di nuovo passa l'equatore e dove bisogna cercarlo.
L'intellettuale Benjamin Carrión, ecuadoriano, sosteneva che nella storia e nella geografia di questo paese fossero scritti due imperativi, cultura e libertà. E il motivo sono le Ande. Una de las preguntas más frecuentes que suelen hacer las personas es por qué el Ecuador es considerado como la mitad del mundo. Porque si nosotros seguimos la línea ecuatorial, va a cruzar por varios países también. Claro, Cruza del por mundo. Colombia, Brasil, África, Indonesia. También cruza por las Islas Galápagos en la isla Isabela. Sì. 300 anni fa due teorie distinte si confrontarono in queste terre, quella di Newton che sosteneva la forma della Terra schiacciata ai poli e quella dell'italo-francese Cassini che invece teorizzava lo schiacciamento sull'equatore. Ma una cosa ci colpisce nell'immediato: la Terra viene rappresentata inclinata di 90 gradi rispetto al mappamondo che conosciamo. La missione geodetica francese, la stessa che fissò il passaggio dell'equatore alla Ciudad Mitad del Mundo, diede inizio allo studio. L'obiettivo era individuare il parallelo dell'equatore e misurare la distanza con quello della Lapponia per dimostrare la veridicità dell'una o dell'altra teoria. Entonces la otra pregunta es por qué los geodésicos no se fueron a otros países, por ejemplo a Brasil o África, donde para ellos era más fácil, más barato. Claro. Inclusive Gabón, que está en África en la línea ecuatorial, era una colonia de Francia. In questi paesi non vi sono punti alti, ma infinite aree pianeggianti. Gli scienziati avevano bisogno delle Ande per effettuare triangolazioni trigonometriche, uno dei migliori punti al mondo anche per le osservazioni astronomiche. Ellos concluyeron que Newton fue quien tuvo la razón sobre la verdadera forma de la Tierra. Estaba achatada en los polos y ensanchada en el Ecuador. Estas tierras se llamaban la Real Audiencia de Quito y la expedición se llama Expedición a Perú porque nosotros pertenecíamos al virreinato del Perú. Ellos comienzan a enviar sus primeras cartas a Europa refiriéndose a que estaban escribiendo desde tierras ecuatoriales. Es donde nace el nombre de nuestro país. Este término se hace más popular dentro de la región hasta 1830 cuando por primera vez se adopta el término Ecuador como la República del Ecuador. Nel sito pre-Inca di Pamba Marca tracciarono la prima linea base equatoriale, il punto esatto dove oggi sorge l'aeroporto internazionale Mariscal Sucre di Quito. Dal punto di latitudine 0 gradi, 0 minuti e 0 secondi, ecco come funziona il movimento del Sole. ¿Cómo son los solsticios y cómo son los equinoccios? En los equinoccios, de marzo 21 a septiembre 23, el Sol va a estar sobre la línea ecuatorial. El Sol sale por el este y la sombra del poste se proyecta al oeste. Con esta proyección nosotros podemos ver las horas de la mañana y al otro lado las horas de la tarde. Al mediodía, como el sol está a 90 grados arriba del poste, no hay sombra por pocos segundos. Después de marzo, el sol se va al norte. El 21 de junio, el sol está sobre el trópico de Cáncer. Está sobre México, sobre Hawái y sobre Hong Kong. Es el verano para el norte y el invierno para los del sur. Y luego, en el solsticio, después de junio, llega otra vez a la línea ecuatorial. El 22 de diciembre, el sol está sobre el trópico de Capricornio. Entonces, como el sol está al sur, es el verano para los del sur y el invierno para los del norte. Si me voy a Alaska, ellos van a tener más de 20 horas de luz en junio. Si me voy al polo norte, son 6 meses de luz y 6 meses de oscuridad. En cambio, si me voy al sur, es lo contrario. El círculo polar antártico y el polo sur son 6 meses de luz y 6 meses de oscuridad. Si estamos en la línea ecuatorial, vamos a tener siempre 12 horas de luz y 12 horas de oscuridad. Si nosotros estamos acá en Italia, sobre nuestras cabezas vamos a observar esta parte del cielo, la Osa Mayor, y también la estrella polar del norte. Desde el norte yo ya no voy a ver algunas constelaciones que están al sur. La Cruz del Sur, igual si yo estoy al sur voy a ver esta parte del cielo, pero no voy a ver las estrellas del norte. Esto es porque la Tierra tiene una curvatura. Solo sulla linea equatoriale si può osservare tutto. 6 meses la mitad y 6 meses la otra mitad. ¿En qué dirección cree que rota la Tierra si el Sol nace por el este y se oculta al oeste? Así. ¿Ya? El día empieza acá Sí. Primero. Entonces está rotando en sentido contrario. Nos fuimos educados para observar los mapas con el norte arriba y el sur abajo. Entonces, si así funciona la naturaleza, es así como nosotros deberíamos observar los mapas. Orientato ad est. Il punto di riferimento infatti non dovrebbe essere il nord. Porque el norte sin brújula, sin instrumentos no lo vamos a conocer, pero el este sí, porque es la salida del sol. Si nosotros utilizamos bien la etimología de los puntos cardinales, la palabra orientarse
viene de Oriens. Entonces, si yo me oriento al este, mi mano izquierda va a estar indicando el norte. Y la palabra norte en Europa, según el proto-indoeuropeo, se traduce a izquierda. Por eso Norway y Noruega, o los países nórdicos, significan países que están a la izquierda del sol naciente. Nell'antichità le mappe erano orientate ad est, così come abbiamo visto rappresentato entrando il primo mappamondo. En Inglaterra, acá, Europa a la izquierda y África hacia la derecha, porque estaban orientados al este. Pero también hay otras perspectivas, como en Australia, ven los mapas con el sur arriba, el norte abajo, en protesta a los países del norte che stanno arriba. La visione che ci è sempre stata data è di fatto un'interpretazione geopolitica che nel tempo ha posto al centro del planisfero i paesi più influenti. Muchísimas gracias por su explicación. Muchas Su gracias, nombre- igual. Mi nombre es Daniel y Daniel. muchas gracias también por la visita y por visitarnos aquí en el Museo Solar Quetzal. Gracias a usted che miraron este video. Mentre Sara si veste, adesso ripartiamo per andare a mangiare qualcosina. Il navigatore è già impostato, 14 minuti, 7 km, perché è vicinissimo il lugar donde... Vi vogliamo portare perché la vicina Cayambe è un importantissimo centro di produzione di biscotti e quando si parla di magnà Il maiale addrizza le antenne. La direzione è sempre la stessa, venivamo da qua e si continua lungo la Panamericana. Paese all'apparenza super tranquillo Cayambe, ma come sempre per scaramanzia non diciamo nulla. Ora altre 3 quadra, poi sulla destra. Allora, a causa dei lavori in corso abbiamo fatto un giro pazzesco, però forse ci dovremmo arrivare. Siamo proprio in periferia e la periferia a noi non piace mai. Il motivo oramai lo sapete benissimo. I 700 metri alla derecha. Dovremmo arrivare vicino al cimitero. Guardava molto serio, per dire: ma questi dove vengono? Dalla luna vengono. Dovremmo essere arrivati perché è qua in fondo. Questo è il cimitero. Allora, ma io penso che sia, eccolo qua. Quello dove stiamo entrando si chiama Bizcocho San Pedro ed è il biscottificio più storico di Cayambe. Vamos a ver. Hola, buenas tardes. Qui dietro di me abbiamo la caffetteria e di fronte è l'orno, il forno. Hola, buenas tardes. ¿Desea ver el horno? Sí, Ma sicuro? Please tell me it's a dream. Worst kind you've ever dreamed. Muchas gracias. ¿Qué puede pasar? Nada, pero de repente. Más bien yo me imaginé que usted estaba un poco preocupado, tal vez por las maletas. Muy digo, preocupado. para que esté tranquilito. ¿Es de Italia? ¿De qué parte? Del centro, otro lado de Roma. Sabe que yo me he ido 3 veces de turismo a Italia. 3 meses. 3 veces. Ah, 3 volte. El año santo hasta Israel y a visitar en Padua a un amigo, Venecia, Florencia, Verona, de Roma, el Vaticano, el lago de Ligarda es, ¿no? Lago di Garda. Ligarda, en Asís. ¿No quiere usted ver? Vamos. Esta es la fábrica más vieja de la ciudad. Sí, por el momento la más vieja, pero aquí en Cayambe por lo menos se hace ya unos 130 años en los bizcochos. I biscotti che stanno cuocendo è nell'orno. Esta es buena. Sí, sí. es el horno, aquí calentamos con leña de eucalipto.
No hay máquinas, todo el trabajo es artesanal. A mano? Todo a mano. Al ser a mano, creamos fuentes de trabajo, mantenemos la tradición. De aquí llevan mucho a Estados Unidos, a España. Ah, también. En Italia, Muchísimo. en Italia también. Deben ir de repente. Tenemos que traerlo. Vamos a probar ahora. Claro que sí. Este es el más tradicional. Sí. Caliente. Hay mantequilla, ¿no? Hay mantequilla. Manteca vegetal. Descriverlo è complicato Pero perché tiene un doble procedimiento, vengan a ver. Está en otro horno, pero la primera parada, esto tiene humedad. Prueben la diferencia, le llamamos apanado, tipo pan. A las 9 de la noche esto volvemos a poner. quanto tiempo? Todita la noche y sale al otro día a las 7 de la mañana. Entonces va secando toda la humedad, ya sale trocadito. Entonces se Dos cocina veces. 2 veces. Por eso la palabra bizcocho etimológicamente asado 2 veces, bizcocho. Questo sa, hai provato? Provalo. Sí, es tipo pan. Quanti di esti al día? Hoy hemos hecho 9.000. 9.000. 9.000. Aquí se mezcla. Harina de trigo, manteca, levadura, sal, azúcar y agua. Y tiene un secreto. Eh, No se puede decir. Lo mejor de los materiales, buena calidad. Claro. Y lo que le da sabor es el horno a leña. Esto es bizcocho San Pedro desde Cayambe, Ecuador. Un saludo a Italia y al mundo. Muchas gracias, muchísimas gracias. Les dan con bizcochos y el queso de hoja. El queso de hoja es el queso mozzarella, pero artesanal. Con la leche de, De vaca. Merennetta, come si suol dire dalle nostre parti. Quindi avete capito una cosa importante, la telecamera a volte è pericolosa, a volte aiuta. È stato super gentile, ovviamente per far conoscere il posto che tra l'altro è straconosciuto da queste parti. Sto vedendo Bizcocho San Pedro desde 1974, quindi è aperto dal 1974 il forno. Lui, tra l'altro, il fondatore, è un sacerdote. Claro, no hay que olvidarnos que son las dos primeras ciudades que les declararon patrimonio de la humanidad, Quito y otra, ¿no? Y Recuerdo. Cracovia, Eso. de Polonia. Y luego Cuenca, no sé si vayan, también es una ciudad bien linda. Cuenca, fuimos en Ay, Cuenca. es linda. Por un europeo también, a Cuenca se podría vivir. Acá se vive bien. Y la dolarización ha sido un Claro. buen acierto. Desde el año 2000 hay estabilidad. Los bizcochos, en el año 2000 dábamos 9 bizcochos, $1. Hoy se da 8. Es fácil viajar por los dólares. Y luego Ecuador con las 4 regiones, digan la insular, que son Galápagos, que también Fuimos es patrimonio. también. Fuimos. Increíble. El oriente es una maravilla. Tenemos que ir. Come non mangiamo? Il pane con il caffè. Voi non lo vedete, ma dietro di voi Buenas tardes. i tavoli sono riempiti. Forse per loro è una tradizione far merenda in questa maniera. Stavamo dicendo con Francesco, non c'è il biscotto classico dolce che noi abbiamo. Tutti i biscotti sono un po' come i biscotti francesi, quasi salati. Insieme c'è il queso de hoja. Adesso lo assaggio. Con mozzarella. La prima volta che assaggiamo qualcosa di simile alla reale mozzarella. Quasi identiche. Adesso possiamo dire primo pasto sopra l'equatore. Sempre a 2800 metri. Però siamo tornati nell'emisfero boreale. Infatti si sente un po' più l'odore di casa. Yo lo que me cansé es de los espaguetis. Nos daban casi todos los días según día. Pero claro, depende cómo le preparen. Que les vaya bien. Muchísimas suerte. gracias. ¿Dónde? Colombia, pero no es Italia. Es aquí. With the view, us
Ovviamente. Every time that you walk through the door, and the crowd is saying, oh, it's hard to die.